Un saluto, sono Vittorio Sgarbi e consiglio a tutti i nostri amici che ci stanno seguendo di votare Partito Bipolare Europeo, il primo partito che prima ti accarezza, poi ti coccola e poi ti manda a fanc***o, sei una m***a coglione! Partito Bipolare Europeo, per non annoiarsi neanche in Europa. Entra anche tu nel Partito Bipolare Europeo e saluta l'Europa, ma soprattutto saluta sto c***o saluta, saluta sto c***o fanc***o, partito Bipolare Europeo, per non annoiarsi in Europa, per un'Europa diversa, per un'Europa nuova, per un'Europa come in fondo non l'hai mai vista, per un'Europa che la smette di rompere il c***o, quanti? Europa di c***o, c***o, avete rotto il c***o, avete rotto il c***o, andatevene a c***o! Partito Bipolare Europeo e non ti annoierai mai, fai come Vittorio Sgarbi, vota Partito Bipolare Europeo e vaffan***o!